Che cos'è questa voglia di calcio che gira in città? Con la forza e la grinta si vince, la gente lo sa E poi corre allo stadio felice in città di campioni I ragazzi di Borgon che sono i vicini e voli Che cos'è questa voglia? Che cos'è? Che cos'è questa voglia di calcio? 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 Che cos'è questa voglia di calcio?